Regali, regali, solo regali, regali, regali Devi dire allora che cosa, allora amore preparo questo No no dai c'ho tanta saliva, devo dire Va bene come si è tutta così? Sì, sì, quindi vi facciamo, scusa Il giorno di Natale Natale? Eh, aspetta, viene lì No no, non quello lì, quello là Amore, quello rosso Consapevole Come facciamo a parlare così attaccato? Guarda Dai, vieni qua